Ragazzi Ho cancellato la foto perché Stasera Sono venuta a sapere delle cose Scene Bruttissime che non mi avrei mai aspettato Da lui mai Io ho dato anima, corpo L'ho fatto entrare la mia famiglia Ho fatto di tutto per lui Ho scoperto che Fino a un mese fa C'è visto come una ragazza Mentre io stavo a Salerno Ce la faccio Ce la faccio appena È una merda proprio È una merda Per quanto riguarda invece L'unica cosa che mi interessa Per davvero Di tutta sta faccenda Che Antonella Sei l'annata di casa E io sto male come non sono mai stato male in vita mia Sto male E la morì La morì Perché a quella ragazza L'amo L'amo Ma quanto è vero in Dio Faccio te tutto Mi ripiammela Me lo giuro Faccio te tutto Faccio te tutto Mi ripiammela Io non riesco a parlare Ma quando mi riprendo Cercherò di spiegare meglio sta situazione Ma io la amo La morì La morì